Perché mi fa questo? Ci ho messo anni a lasciarmi quella notte alle spalle, a smettere di vedere la tua faccia nei miei sogni. Cercavo di dimenticarti, ma tu sei venuto qui! Io mi chiamo Thomas Steinman. Ma smettila! Lo so chi sei. E tu sai chi sono io. E tu sai chi sono io.